poesia che ti doni soltanto a chi con occhi di pianto si cerca. Rifammi tu degna di te, poesia che mi guardi. Il suo cuore era in cima alla grigna, il suo sorriso in quello di un bimbo, i suoi occhi fissi in quelli di un povero, le sue mani con quelle delle lavandaie al naviglio pavese, il suo sguardo lontano negli orizzonti duri di un marinaio, nelle periferie vuote della sua Milano. Amava Antonia Pozzi, nata nel 1912 in una nobile famiglia lombarda. Per vivere scriveva versi e scattava poesie, fotografa dell'anima. Vorrei che la mia anima ti fosse leggera, che la mia poesia ti fosse un ponte, sottile e saldo, bianco, sulle oscure voragini della terra. Uno dei suoi versi più importanti è «Per troppa vita che ho nel sangue». Era una donna viva, vitale, piena di interessi, che aveva come veicolo per parlare a sé e al mondo la poesia, ma non ha mai pubblicato niente in vita. È stata un'imperdonabile, mi viene da dire questo, imperdonabile in quanto eccentrica rispetto al proprio tempo, non è stata capita dal proprio tempo. Una Dickinson di casa nostra, morta suicida a 26 anni, riscoperta dopo un lungo lavoro di restituzione, diventa il caso letterario più rilevante degli ultimi anni. Progetto culturale, mostra fotografica, spettacolo teatrale, film, dibattito, persino visita guidata alla casa di famiglia Pasturo, in provincia di Lecco, dove Antonia ha trascorso molte delle sue estati. Io vengo da mari lontani. Io sono una nave che porta in sé l'orma di tutti i tramonti, solcati, sofferti. Io sono una nave che cerca per tutte le rive un approdo. In questo luogo Antonia rielaborava tutte le sue emozioni vissute in luoghi diversi e le trasformava in poesia, perché la maggior parte delle poesie sono state scritte qui. E lei infatti lo scrive anche agli amici, lo scrive nel diario, che questo è il suo porto, il luogo dove lei trova la pace. Ogni chiesa nera sul cielo, ogni passo di povere scarpe sfasciate, porta per strade d'aria, religiosamente, me a te. Sai, un sacerdote che era qui da noi e guardava i miei albi di fotografie, a un certo punto mi ha chiesto: ma lei ha tutto, ha visto tutto, ha goduto tutto. Che cosa può desiderare ancora dalla vita? Cosa posso desiderare? Andare dalla povera gente, imparare il dialetto, ricominciare, senza auto, senza cavalli, senza troppi vestiti, senza troppe posate. 300 liriche, 2800 immagini, 50 diari per ricominciare a vivere, accettare d'essere poeta, fare i conti con se stessa e la propria vita. L'amore contrastato dal padre per il professore di latino e greco Antonio Maria Cervi, l'amicizia con Vittorio Sereni, Dino Formaggio, Remo Cantoni, la passione per la montagna e i viaggi all'estero. Conserva un sassolino per ogni posto che visitava, sempre con la macchina fotografica in mano. Villaggi, bambini, giovanissime madri, quello che lei non sarebbe mai stata. Se ci incontrassimo questa sera, quel viale oppresso di nebbia, si asciugherebbero le pozzanghere intorno al nostro scoglio caldo di terra e la mia guancia sopra le tue vesti sarebbe dolce salvezza della vita. Dentro e fuori la storia del suo tempo, con gli occhi aperti al mondo di cui aveva colto bellezza e dolore. Ora siamo a 100 anni dalla nascita e finalmente la stiamo riportando a essere viva, forse più viva oggi di quanto non lo fosse nella sua vita e biografia reale. È un giorno nuda, sola, stesa supina sotto troppa terra starò, quando la morte avrà chiamato. Desidero essere sepolta a Pasturo, sotto un masso della grigna,
fra cespi di rododendro. Mi ritroverete in tutti i fossi che ho tanto amato. E non piangete, perché ora sono in pace. La vostra Antonia. Io l'ho accolta a braccia aperte perché è una delle funzioni del nostro teatro, non solo accogliere i bei progetti, ma anche ricordare l'anima di Milano e chiedersi se la prossima volta, invece di festeggiare una persona morta, suicida da tanti anni, riusciamo a riconoscere una poetessa viva e la omaggiamo prima che si suicidi. Una sera la tua montagna si ricorderà di averti avuta bambina sul suo grembo d'erba. E lontana, vedendoti a cercare tra perse rive le ombre delle tue cose sepolte, ti chiamerà coi cenni antichi delle campane. Il tuo sentiero ti ricondurrà lungo la valle, per la conca prativa, al muro candido, al cancello socchiuso. Lassù, nel breve orto, disteso ai ritorni delle stagioni, ai cieli della neve e dei venti primaverili, verranno bocche di bambini sconosciuti a cantare sulla tua solitudine.